Bueno, y hoy nos encontramos acá en la cascada La Mota. Una travesía a llegar a este lugar, muy bonito, muy bello. Realmente muy cerca de Popayán. Ed io vorrei fare pace ma lanciamo dei missili. Quanto dobbiamo soffrire prima di un po' d'amore, prima di sorridere un po'. Odio quando mi volti le spalle e te ne vai via di corsa a prendere